Si introducono ora i monomi. Siamo a pagina 291 del nostro libro di testo. Allora, cominciamo subito col dire che il monomio deriva dal termine greco monos nomen, va bene? Cioè un solo termine, d'accordo? Il monomio quindi identifica un solo termine. Vedremo poi cosa significa appunto per termine. Cosa sono i monomi? I monomi sono le espressioni letterali più semplici. Abbiamo visto nel precedente video un esempio iniziale di espressione letterale, va bene? Che identificava che cosa? L'area di un triangolo. Abbiamo scritto A, area del triangolo, è uguale a B per H, tutto moltiplicato un mezzo. Va bene? La moltiplicazione tra un mezzo, la base B e l'altezza H, va bene? Lo si può chiamare monomio. Va bene? Chiaro, l'avevamo vista come B per H fatto 2, ma è la stessa cosa scrivere un mezzo che moltiplica B e moltiplica H. Va bene? Cos'è quindi un monomio? Abbiamo la definizione, pagina 291. Un monomio è un'espressione letterale in cui fra le lettere compaiono solo moltiplicazioni e potenze. Va bene? Quindi nel monomio ci sono solo fattori, alcuni dei quali sono appunto potenze. Gli esponenti delle lettere, state ben attenti, sono numeri naturali, non sono assolutamente numeri interi. In questo caso, nell'esempio che abbiamo appena fatto, abbiamo come unico operatore matematico una moltiplicazione, d'accordo? Tra numeri e lettere. Gli esponenti delle lettere, vedete qua, non sono scritti, ma è come se fosse scritto 1, sono esponenti naturali. Facciamo alcuni esempi di monomi. Li abbiamo scritti qua. Meno un terzo, B alla seconda C. Un terzo è un numero, B alla seconda è una lettera con esponente naturale, C è una lettera con esponente naturale 1. L'unico operatore matematico è quello della moltiplicazione. Più un terzo è un monomio, certo che è un monomio. Come monomio è anche 0, va bene? Vedremo che questi li chiameremo appunto monomi particolari, li identificheremo qua sotto. B alla seconda C è un monomio, certo, c'è un numero qua davanti, sottinteso, 1, va bene? Gli esponenti delle lettere sono esponenti naturali, non sono esponenti interi. Attenzione qui, 2 terzi più un mezzo che moltiplica A. 2 terzi più un mezzo, se voi fate l'addizione tra queste due frazioni, tra questi due numeri razionali, cosa ottenete? Ottenete 7 sesti di A, va bene? L'ho scritto anche qua come esempio, va bene? Anche questo quindi è un monomio. Qualcuno può dire, attenzione, c'è l'operatore matematico più e non c'è una per, benissimo, ma questa è un'operazione che possiamo fare. Vedremo invece in un esempio qui, l'esempio che sta qua sotto, l'operatore matematico più è tra due lettere. Questa è un'operazione che non si può assolutamente fare, non conoscendo il valore di A e il valore di B, non possiamo agire con l'addizione, mentre qua sì, anche questo è un monomio, infatti questo è il monomio 7 sesti A, va bene? Non sono quindi monomi casi di questo tipo, meno un terzo, B fatto C alla seconda, perché? Perché qua c'è un operatore di divisione nelle lettere, va bene? Questo lo potremmo vedere anche come meno un terzo B C alla meno 2, ok? Quindi andiamo ad attivare solo operazioni di moltiplicazione, ma attenzione cosa succede? Che qua l'esponente non è più un numero naturale ma un numero intero. Non è monomio come abbiamo appena visto, 2 terzi che moltiplica A più B, proprio perché questa operazione non la possiamo assolutamente fare. Per lo stesso motivo non è un monomio meno 7x alla seconda più x, proprio perché c'è un operatore più, va bene?
coinvolge appunto le lettere. Non è un monomio neppure 7 fratto y alla terza, proprio per il fatto che se non vogliamo avere l'operatore di divisione dobbiamo portare la lettera al numeratore e quindi l'esponente diventa meno 3. Y è meno 3 è una potenza con un esponente che non è assolutamente naturale. Va bene? Quindi abbiamo capito cosa sono monomi e cosa non sono monomi. Cosa sono i monomi particolari? Abbiamo detto qualunque numero più un terzo, 0. Perché? Lo possiamo scrivere in infiniti modi. Facciamo l'esempio con un mezzo, qualsiasi numero. Un mezzo lo possiamo scrivere come moltiplicazione tra un mezzo e una potenza letterale con esponente 0. Perché sappiamo che in matematica ogni numero elevato da 0 dà appunto 1. Un mezzo per 1 fa proprio un mezzo. Va bene? Come lo possiamo scrivere anche come un mezzo per c da 0 per d da 0? In infiniti modi. Tutte le potenze letterali avranno esponente 0 nei monomi che sono solo numerici. Poi abbiamo come monomio particolare il monomio nullo. Anche questo si scrive in infiniti modi. La particolarità del monomio nullo, va bene, è che le potenze letterali possono essere qualsiasi. Perché? Perché vale la legge di annullamento del prodotto. Qualsiasi potenza letterale voi scriviate qui, la loro moltiplicazione per 0 darà sempre 0. Quindi 0 alla seconda più alla terza, 0 delta alla sesta, eccetera, eccetera. Infiniti sono i modi in cui potete scrivere il monomio nullo. Va bene? Passiamo ora a pagina 292 ai monomi ridotti in forma normale. Guardiamo la definizione. Un monomio ridotto in forma normale quando è scritto come prodotto fra un solo fattore numerico e potenze letterali con basi diverse. L'ho un po' modificata la definizione, va bene? L'ho un po' adattata, d'accordo? Non l'ho proprio letta parola per parola, ma l'ho modificata perché a mio parere può andare meglio così. Va bene? Cosa sono monomi quindi ridotti in forma normale? Sono quindi un prodotto tra un fattore numerico e potenze letterali tutte a base diversa. A alla seconda, B fattore numerico meno 3, x z alla quarta. Vedete che tutte le potenze letterali sono a base diversa. A alla terza, B alla quarta, un solo fattore numerico, che qua in questo caso 1, e potenze letterali a base diversa. Non è invece ridotto in forma normale questa scrittura. Va bene? È un monomio questo, sì, perché tutte le operazioni coinvolte sono moltiplicazioni, ci sono fattori numerici e ci sono fattori letterali con esponenti naturali, va bene? Ma non è purtroppo ridotto in forma normale, perché? Perché le potenze letterali compaiono con le stesse basi più volte, va bene? Quindi cosa facciamo? Applichiamo la proprietà commutativa della moltiplicazione, quindi andiamo a e associativa successivamente, quindi andiamo a raggruppare tutti i numeri, va bene? Moltiplicazioni tra numeri, 5 per 2 per 3 mezzi per un quinto, che darà luogo come risultato, come prodotto 3. Andiamo a raggruppare le potenze di base A alla seconda per A alla terza, le potenze di base B, B alla seconda per B, e le potenze di base C. Applichiamo la prima proprietà delle potenze sulle potenze letterali e cosa otteniamo? 3A alla quinta, B alla terza, C alla seconda. E questo è un monomio ridotto in forma normale. Una cancellata. Adesso passiamo alla definizione una breve definizione, d'accordo? Riguardanti i monomi per quanto riguarda il coefficiente e per quanto riguarda la parte letterale. Se noi consideriamo il monomio meno 3 quarti A alla seconda B, meno 3 quarti lo chiamiamo coefficiente,
A alla seconda B la chiamiamo parte letterale. Chiaro? Abbiamo visto che alcuni monomi hanno solo la parte letterale, alcuni monomi hanno solo un coefficiente, sono monomi quindi particolari, quelli che hanno solo un coefficiente, va bene? Altri monomi invece hanno sia il coefficiente che la parte letterale, d'accordo? E fatto notare che se scriviamo A alla seconda B è come scrivere 1 che moltiplica A alla seconda B. State ben attenti, se scrivo invece meno A alla seconda B è come scrivere meno 1 che moltiplica A alla seconda B. Va bene? Occhio a queste scritture perché sono importanti poi nell'argomento delle scomposizioni in fattori. Passiamo ora a dare definizioni di quelli che sono i monomi simili, monomi opposti e monomi uguali. Allora, cosa sono monomi simili tra loro? I monomi simili tra loro sono monomi che hanno la stessa parte letterale. Facciamo due esempi, va bene? Più 3 quinti A alla seconda B, A alla seconda B, è simile a meno A alla seconda B. Vedete che sono due monomi che hanno la stessa parte letterale, A alla seconda B. D'accordo? I coefficienti però sono diversi. Facciamo un esempio su due monomi particolari. Meno 7 mezzi è simile a più 53. Va bene? Meno 7 mezzi è un monomio che possiamo scrivere con qualsiasi parte letterale, con esponenti però 0, ce lo ricordiamo. Più 53 lo possiamo scrivere come monomio con qualsiasi parte letterale, con esponenti 0. I due monomi hanno la stessa parte letterale, sono simili tra loro, va bene? Se scriviamo quindi meno 7 mezzi, va bene? Lo possiamo vedere come meno 7 mezzi, facciamo x alla quarta, y alla seconda, più il 53, lo possiamo anche questo, scusate, con esponenti 0, si intende? X alla 0, y alla 0, più il 53 lo possiamo vedere come più il 53, x alla 0, y alla 0. Va bene? Vedete che sono monomi simili tra loro. Scegliendo un'altra parte letterale, A alla 0, C alla 0, possiamo scrivere più 53 come A alla 0, C alla 0, tanto elevando alla 0, la parte letterale diventa 1. Sono monomi simili quindi tra loro. Va bene? Andiamo a vedere cosa sono invece i monomi opposti. I monomi opposti sono monomi che hanno la stessa parte letterale, quindi sono monomi simili tra loro, e coefficienti opposti. Più un terzo y z al cubo è opposto a meno un terzo y z al cubo. Vedete, sono monomi simili tra loro, hanno la stessa parte letterale, ma hanno coefficienti opposti, più un terzo e meno un terzo. Ok? Cosa sono invece monomi uguali? I monomi uguali sono monomi simili tra loro e coefficienti uguali. Per la proprietà riflessiva dell'uguaglianza, più un terzo y z alla terza è uguale a più un terzo y z alla terza. Sono simili perché hanno la stessa parte letterale
e sono quindi uguali perché il coefficiente è lo stesso, sono uguali, va bene? Che è uguale a un terzo. L'esempio è banale. Se andiamo a chiamare con S l'insieme di tutti i monomi simili tra loro, con O l'insieme di tutti i monomi opposti tra loro e con U l'insieme dei monomi uguali tra loro, cosa otteniamo? Otteniamo che l'insieme O e l'insieme U, lo possiamo pure mettere qua, sono due sottoinsiemi di S e sono disgiunti, mi raccomando. Quindi O è questo, U è questo e questo qua invece è tutto l'insieme S. Va bene? Possiamo quindi scrivere, quindi questa è l'identificazione con diagrammi di Venn, va bene? Abbiamo fatto chiaramente diagrammi non proprio tondi, ma va bene lo stesso. Possiamo quindi scrivere che l'insieme di monomi uguali è un sottoinsieme di S e l'insieme di monomi opposti è un sottoinsieme di S. D'accordo? Faccio notare che tutti e tre questi insiemi hanno cardinalità infinita. Va bene? Quindi esistono infiniti monomi uguali tra loro, esistono infiniti monomi opposti tra loro, d'accordo? Esistono infiniti monomi simili tra loro. Chiudiamo questo video parlando con la definizione di grado di un monomio. Andiamo alla definizione a pagina 293. Cos'è il grado di un monomio? Ridotto in forma normale, mi raccomando. Il grado di un monomio ridotto in forma normale è la somma di tutti gli esponenti delle lettere. L'esponente con cui compare una lettera è detto grado rispetto alla lettera. Se noi andiamo a scrivere meno 3/4 A alla seconda B, questo monomio quindi è di grado 3. Questo è un grado complessivo, quindi il grado 3, perché ho fatto l'addizione tra l'esponente di A e l'esponente di B, 2 più 1 fa 3, rispetto alla lettera A grado 2, alla lettera A, scusate l'ho scritto un po' male, va bene, e di grado 1 rispetto alla lettera B. D'accordo? Perché questo monomio è di grado 3? Perché siamo andati a sommare gli esponenti? Non è proprio una prima proprietà delle potenze questa, perché le basi dovrebbero essere uguali, ma, come dire, è un qualcosa di simile, va bene, alla prima proprietà delle potenze, che dice che vanno appunto sommati tra loro gli esponenti, va bene? L'importante è quindi andare a differenziare quello che è il grado di un monomio, che è quindi la somma di tutti gli esponenti delle lettere, con il grado invece dello stesso monomio rispetto alle lettere. Ok? In questo caso il monomio A grado 2 rispetto ad A e A grado 1 rispetto a B.